sono un po' più bassa che la Michela. La Mariella. Per me è un grande piacere stare qua con voi. E mi ricordo quando questa chiesa era un gruppo, la prima volta che sono venuta a visitare era un gruppo. E ho amato questo gruppo per l'accoglienza, per vedere questi sguardi che vedo in voi, di persone che accoglie. E mi sentivo in casa. E oggi mi sento così in casa. Vorrei chiedere più una volta allo Spirito Santo di stare qua con noi. Vorrei che vi mettete in piedi. Preghiamo, caro Gesù, più una volta, Signore, stiamo qua a casa tua per lodarti, per dire o quanto ti amiamo. In questo momento, Gesù, vogliamo chiederti, tuo Spirito Santo, questo Spirito che conduce, che guida. Signore, vogliamo sentire la presenza del tuo Santo Spirito in questo momento. Signor Gesù, usa le mie parole, che le mie parole sia tua, che venga davanti del tuo trono, direttamente per il nostro cuore. Aiutaci, Signore, a stare attento di quello che tu devi parlare per noi. Grazie di tutto. Rimani, prendi posto e stai comodo con noi. In nome di Gesù. Amen. Amen. Carissimi, sono molto felice di stare qua. Molto felice di essere oggi con voi in questo momento tanto speciale per me, perché io desideravo stare qua. Ricordo che quando c'era il Pastor Baringa, io ho parlato con la Rosa e io ho detto, ma Rosa, perché io e la Rosa ci comunichiamo, ci parliamo, e sempre che veniva c'era la Rosa con quel sorriso meraviglioso. Io dico, ma Rosa, io ho bisogno di parlare con questa chiesa. E lei ha detto, va bene, di che cosa vuoi parlare? Io dico, io vorrei parlare sulle donne. Io ho bisogno di parlare sulle donne. Perché? Perché, come ha detto la Gisella, io lavoro nell'universo emozionale femminile e sono anche mentore dell'autostima, no? Ma dire la verità, io lavoro con la parte femminile, questa è la mia specialità, ok? Ma lavoro anche con uomini, perché problemi emotivi ci sono tutti. Non solo le donne, anche gli uomini. Quindi in questo momento voglio ringraziare al Signore per stare qua, voglio ringraziare a Rosa e a Gisela che con tanto amore mi chiamava, diceva Ivani non è di questa volta, mamma mia che bella, sempre gentile, sempre carina, e io ringrazio tanto il Signore. Per questo ringrazio anche il benvenuto di questa chiesa, di questi belli occhi che avete, questi belli sorrisi che avete, questi calori. Io sento il vostro cuore e io dico che bello, stava dicendo a mio marito che bello stare qua. No? Io vado veramente in tanta chiesa a parlare, perché come faccio neuroscienza, parlo tanto con le persone, dei sentimenti delle persone, ma diventiamo ogni volta, più lavoriamo con le persone, diventiamo più sensibili a quello che c'è intorno a noi. E vedo questi affetti di voi, questo mi riempie il cuore di amore, di affetto.
Io vorrei questa mattina parlare un po' su Luca 8 di 43 a 46 che ha letto la sorella. Pensate voi che è stato condotto un sondaggio per l'America, scusate il mio inglese, America Study Universe, che una persona adulta ha circa 35.000 scelte al giorno. Da un momento che si sveglia al momento che vai a letto. 35.000 scelte al giorno. È interessante che noi decidiamo quello che vogliamo, quello che non vogliamo, e la cosa più interessante che mi stupisce è che noi scegliamo anche quando non scegliamo. Vero? Se io decido di non fare qualcosa, io sto scegliendo qualcosa. È incredibile. E questa mattina vorrei parlarvi di questa donna che fece una scelta capace di cambiare la sua vita. Per me l'Evangelo del Signore è cambiare. Io non penso che esiste una persona che sta con il Signore che dica: sono arrivato, non bisogna più cambiare niente nella mia vita. Se io non sono disposta a cambiare, io non posso essere con Cristo. Perché Cristo ci insegna a ogni momento, la scuola di sabato ha parlato esattamente su di questo, ha parlato che non condividere la parola di Dio, di spezzare la parola di Dio ogni giorno, noi cambiamo. È interessante. Cerchiamo di capire che cosa era successo con questa donna. La Bibbia racconta di una donna che soffriva di una emorragia por 12 anni. Una donna che nei medici, nessun rimedio ha dato la soluzione per il suo problema. Aveva speso tutto ciò che aveva, soldi, energia, che bisogna di energia per stare dietro, risorse, lei ha perso tutto. Poi senti parlare di Gesù, che stava passando vicino dove lei abitava, e è presa una decisione di andare all'incontro di Gesù. Pensiamoci insieme. 12 anni di malattia, 12 anni nello stesso luogo, 12 anni in una piccola comunità, 12 anni di sofferenza. È poco 12 anni? Con la stessa sofferenza, una piccola comunità, secondo voi, in una piccola comunità, le persone sapevano o non sapevano che cosa passava con quella donna? Certo. Immaginiamo le persone che vivono in quella comunità, i vicini di casa, amici, conoscenti, tutti quanti erano consapevoli di cosa passava con quella donna. Tanto perché nell'Antico Testamento le donne che c'era il suo ciclo, che c'era la sua mestruazione, non poteva stare in comunità. Quindi era una donna esclusa per 12 anni. Non era un periodo mestruale piccolo, era 12 anni. E io immagino
immagino quelle persone, che cosa facciamo quando vediamo che qualcuno c'è un problema? Indichiamo le tisane? E immagino quella persona dicendo, guarda, prendi questa erba, fai questo, fai quello, dando consiglio a quelle persone. Tanti rimedi casalinghi aiutavano anche lei all'inizio di compiere qualcosa che lei non poteva, perché lei non poteva andare neanche al mercato. Sapete? Lei non poteva stare dove stava tutti quanti, perché era considerata una donna impura. Era considerata. E anche quella persona che stava aiutando, il tempo passò. E quando passa il tempo, inizia a questionarsi, a domandarsi: perché lei non guarisce? Dall'altra vicina di casa c'era lo stesso problema, io ho passato la stessa cosa, è guarita, ma lei non guarisce. C'è qualcosa che non va in questa donna, c'è qualcosa che non va in lei. E sappiamo che in quel tempo c'era tanto di quei pregiudizi. C'è ancora oggi. Figuriamoci che cosa non passava questa donna. La donna in questo periodo, nel periodo mestruale, noi diventiamo un po' vulnerabili. Per le cadute degli ormoni, no? Perché fino ad oggi, tanto le donne, neanche operatori sanitari, oggi conosce nemmeno la particolarità fisiche, emotive e comportamentali dell'universo femminile. Sapete che ci sono diagnostici, così che si parla? Diagnostici, che danno alle donne nel periodo mestruale che poteva fare di meno. Perché lei è nel suo periodo vulnerabile. La dottoressa ginecologa Rosa Maria do Estado di São Paulo, da Università di São Paulo, lei dice: il fatto è che questa danza ormonale che si verifica ogni mese influencia il quadro emotivo e emozionale di una donna. È incredibile, perché eu ho detto a Gisela, parla para gli uomini restare questo pomeriggio, perché c'è cosa che avete bisogno di conoscere. Sapete che una donna non esiste neanche un giorno che l'ormonio nostro è uguale al giorno precedente? Noi sappiamo, vero? È comprovato scientificamente. E questa donna, il fatto è che questa donna viveva Levitico 15, dove parla che la donna era impura. E questa donna per 12 anni non poteva stare neanche dentro di una comunità come questa. Quanta cosa non perdeva questa donna? Quanta cosa non perdeva questa donna? In questo pomeriggio vediamo questi, Levitico 15, perché il Signore ha detto a quel popolo che la donna era impura. Wow! Vediamo anche tutti questi comportamenti che abbiamo. Perché ci comportiamo di questo modo? Mio marito dice: come faccio da trovare un libro per capire voi? Poi dice per me: voi siete così complicata che tu hai andato a studiare voi stesso perché neanche voi vi capite.
sulle donne, perché esiste matrimoni che sono anche distrutti, perché né la donna, né uomini, nemmeno la donna conosce le particolarità. Che cosa sta succedendo con me? In che fase eu estou? Perché reagisco di questo modo? E tanta volta diciamo, noi non capiamo. Questo pomeriggio facciamo qualcosa in più per capire questa. Il fatto è che questa donna, la donna do flusso di sangue, era sicuramente una donna fragile. Lei stava fragile, stanca, debilitada. Era 12 anni. Noi passiamo un periodo di una settimana e lei era 12 anni senza passare di un periodo di sanguinamento. 12 anni. 12 anni di tentative fallite, di tentativa sem nessun risultato. Carissimi, non so da quanto tempo state soffrendo, non lo so quanta preoccupazione e ansia ognuno di voi non passa, che vi lascia svegli durante la notte. Io non lo so. Ma la Bibbia dice che questa donna soffre per 12 anni dello stesso problema. Poi lei sente parlare di qualcuno che guariva, qualcuno che salvava, qualcuno che trasforma la vita. E che cosa lei fa? In quel momento lei raccolse tutta la sua forza e fece una scelta. Criò una strategia per arrivare a Gesù. Lei bisognava di una strategia, perché lei non poteva stare con la folla. Lei bisognava di una strategia perché lei non c'era forza di affrontare la folla. Anche noi, nelle nostre giornate, abbiamo bisogno di strategia per incontrarci con Gesù. Lei è andata con poca energia, ma con decisione. Questa donna sceglie di andare da lui perché sentiva. La sua fede era così grande che la cosa interessante di questo tutto è che la Bibbia non dice che lei volesse un'udienza con Gesù, voleva parlare con Gesù, no. Lei non voleva raccontare 12 anni di dolore, lei non voleva, lei voleva soltanto toccarlo. La sua fede era così grande che se lei ha pensato, se appena io tocco nell'orlo della sua veste, io sarò guarita. E così avvenne, fratelli. Lei ha toccato, immediatamente la Bibbia dice, lei è stata guarita. Guarita per sempre. Perché chi tocca in Gesù è guarito per sempre. Amen. Io prendo 3 lezioni dentro di questa storia di questa donna. Che Gesù conosce la tua storia. Gesù conosce la mia storia. Come conosceva la storia di questa donna, conosci anche la tua preoccupazione. È piccola, ma il Signore conosce. Conosci anche le cose che sta affliggendo la tua vita. Conosci anche
a coisa que está te dando distúrbio? É uma boleta? Cosa está disturbando a tua vida? Jesus conosce ogni detalhe da nossa história. Sabe que coisa a Solera White parla no livro La Esperança do Bom Vivere? Senhor, parla que Jesus segue quella donna com sguardo. Jesus é dentro della folla e segue quella donna com seu sguardo. E poi Jesus cammina verso di lei. Que bello, que maravilhoso. Jesus la conosceva, la sorella White dice, e la segue com sguardo in mezzo alla folla. E eu imagino quella donna lì, passada para que nessuno lo vedesse. E lui cammina verso di lei. Jesus te conosce, questo è maravilhoso. Quando tudo sembra allontanarti da Lui, il Signore cammina verso di noi. Basta só um toque para que possa transformar a nossa vida. E ricorda, o Senhor não te dá ciò che vogliamo, ma sempre ciò che abbiamo bisogno. La seconda lição que prendo di questa donna è che Gesù ci dà opportunità di testimoniare. Perché pieno di quella donna, la strategia che lei ha fatto era toccare nella veste di Gesù e uscire in silenzio. Non voleva si far vedere. Però Gesù ha fatto una cosa incredibile. Il Signore ha detto, chi mi ha toccato? È una domanda che anche il discepolo ha visto senza una logica, perché Gesù era dentro di una folla. Chi mi ha toccato? Secondo voi, lo sguardo dove è andato? Tutto verso di lei. Perché tutti quanti sapevano che lei non doveva stare in quel posto. E tutto il sguardo vai verso questa donna. Gesù non voleva solo guarirla. Voleva che lei raccontasse ciò che Dio aveva fatto nella sua vita. Tante volte vogliamo anche noi fare così, toccare na veste di Gesù e uscire in silenzio, nel nostro lavoro, no nostro quotidiano. Vengo nella chiesa, tocco na veste di Gesù e non parlo per nessuno. Anche noi, tanta volta facciamo questo nella nostra vita. Era facile per lei dire, guarda che sono guarita, Gesù è meraviglioso. Gesù ha detto, no, io voglio che tu racconti dove sei, l'esperienza che stai avendo con me. Gesù voleva di più di quella donna. Gesù voleva che lei testimoniasse, porque quando viviamo com Jesus, não possiamo rimanere in silenzio. Trabocchiamo di tutto ciò che Lui ci fa nella vita. Non possiamo vivere in silenzio. Io ho imparato una cosa nella mia vita. Io sono sposata con un marito che era ateo. Sta lì. Qualcuno che mi ha detto, va bene che tu sei una credente, ma non parla do teu Dio per me, non mi chiama
chiama para a tua chiesa, teu Dio è tuo là, tu sei di là, io sono di qua, non parlare mai di questi Dio per me. E invece questo mi ha dato una tristezza molto grande e sono rimasta male, chiamo la mia mamma. Mamma, io devo separarmi. Perché? Guarda che Giuseppe mi ha detto questo, detto quello, e era arrabbiato e ha detto che io non posso neanche parlare di Dio per lui. E lei ha detto, quello devi separarti? Io dico sì. E cosa hai detto a Giuseppe? Ah, mamma, ma io già ho detto questo, ho detto quello, che Dio era buono, che cosa di Dio. E lei ha detto, figlia, stai facendo l'avvocato di Dio? Dio ha bisogno di avvocato. Come si chiama? Avvocato. Bisogno di avvocato. Io ho guardato, io dico, mamma, lui non vuole sentire. Non vai? Io dico, che cosa devo fare? Inizia a dire, Signore, guarda Giuseppe. Invece di dire, Giuseppe, guarda il Signore. Inverti la cosa. Amen. Io ho iniziato a invertire, a parlare con Dio. E lui mi portava nella chiesa. Tutti i sabati andavo al mercato, lui andava al mercato e ancora mi prendeva le cose al giorno di sabato. E io andavo nella chiesa e lui ha iniziato a dire, che cosa fai lì dentro? Io dico, non posso parlare, mi ha detto una volta che non posso parlare, che cosa faccio lì? Ma tutto questi tempo, sento che la gente canta, era nella chiesa di Pavia, e la chiesa era come qua, no? Che era sopra, e lui rimaneva lì nella strada e sentiva cantare, e diceva, ma che cosa fai tutto il tempo lì dentro? Io dico, non posso parlare, tu mi hai detto che non devo parlare. Sì, io devo parlare, che cosa faccio lì dentro? Parlo di Dio. Tu non vuoi sentire parlare di Dio, non parlo. Iniziato a presentarlo a Gesù. Una volta mia mamma ha detto, non tenta essere un avvocato, un difensore di Dio, perché Dio non ha bisogno di difensori, bisogna di testimoni. Bisogno di testimoni. Tu devi testimoniare, basta. C'era una volta che arrivava a casa, eu era lá de ginocchio che pregava, iniziava a dire, io ho invidia di te. Proprio di me, sei mio marito. Marido che c'è invidia della moglie è una cosa strana. Perché? Perché tu c'hai questa fede, sei lì di ginocchio a pregare e a questo. Io ho invidia di te. Io dico, Signore, sta cambiando qualcosa. Sta cambiando qualcosa. Eu digo, non bisogna avere invidia. Non bisogna avere invidia. Una volta eu era lì nella chiesa quando ho visto Giuseppe è salito nella chiesa, è seduto lì e tutti quanti dice, o teu marido. Uau, teu marido è dentro della chiesa, perché non ce la faceva più di tanta curiosità. Che cosa la mia moglie fa lì dentro? La gente che li abbraccia. E tutta quella cosa lì. E lui era là, andava in mercato, andava a casa, amore, ho preso questo no mercato per domani giorno di sabato. Va bene, che cosa devo dire? Non dovevo parlare niente, dovevo pregare e testimoniare. Il Signore voleva di questa donna questo, una esperienza. E io faccio una domanda a voi. Quando è stata l'ultima esperienza che hai avuto con Gesù? Qual è stato questo momento? Quando è stato il momento che tu hai testimoniato di Gesù? Fratelli, sì, mi dici che è passato troppo
forse è il momento di scegliere di avvicinarci a Gesù. La terza lição que eu prendo é que Jesus conosce la differenza tra un tocco casuale e un tocco di fede. Molti toccavano Gesù nella folla, ma solo uno fu diverso. È stato tocco di fede. Anche nella nostra preghiera è così. Possiamo pregare por casualità, por abitudini. Possiamo pregare superficialmente, oppure possiamo pregare con fede, con cuore aperto, con una vera connessione con Gesù. Mi ricordo che una volta facendo studio biblico mi hanno chiesto, Ivani, per avere una comunione con Gesù, quante volte dobbiamo pregare durante la giornata? Una volta sola, fratello. Sapete? Una volta sola. Iniziamo per la mattina. Trascorremos tutta la giornata in connessione con il cielo. E na hora que vai dormire, ringraziamento, connessione con il cielo. E para questo non abbiamo bisogno di stare in ginocchio. Dobbiamo essere conectati con Gesù. La connessione con Cristo tutta la giornata. Che tipo di incontro abbiamo con Cristo? Veloce? Di routine? O stiamo avendo, non so se si dice così, oppure un incontro che ci trasforma, che ti riempie do Spirito Santo. Che tipo di incontro sto avendo con Gesù? Sai perché? Perché chi parla con Gesù parla diversamente e vive diversamente. Gli altri vedono nel nostro sguardo, nel modo che ci comportiamo, nella gioia che viviamo. Tanta gente dice, Ivani, io volevo avere la tua allegria. Io dico è semplice, è solo accettare a Cristo. No? Io voglio la benedizione, ma non voglio Dio della benedizione. Eu sento tanto questo. Quando parlo dell'amore di Cristo per loro. Io volevo essere leggera come te, tu prendi le cose leggere. Eu non prendo leggero, è che mi ricordo il Signore ha portato. Praticamente, eu ho imparato di mettere il mio fardo sul Signore. Ho imparato proprio questo, il mio peso è sul Signore. Tu vivi leggera, certo che vivo leggera, non sono io che porto il fardello. Ma c'è gente che sceglie ogni giorno a portare il suo proprio fardello. Solo che una volta noi parliamo su di questo e loro vogliono la benedizione, ma non vogliono il Dio della benedizione. Sinceramente, fratelli, io non conosco quale male che è via frente. Ma io conosco chi può guarire. Eu conosco chi può darti pace. Eu conosco chi può darti una nuova vita transformata. Gesù è un Dio che ti aspetta sempre di braccia aperte. Ti conosce, ti chiama, ti trasforma.
di te un tocco di fede, un piccolo gesto che può cambiare tutto nella tua vita. Questo testo, lui ci invita a riflettere in un po' di domande fondamentali per la nostra vita. Che tipo di relazioni abbiamo con Cristo? Superficiale o profonda? Rituali o reali? Passiva o attiva? Gesù distingue chiaramente tra chi lo circonda e chi lo tocca con fede. E la nostra trasformazione viene quando riconosciamo il nostro bisogno. Quando crediamo nella potenza di Cristo, quando agiamo con fede, perché Gesù è lo stesso oggi. Io credo no Dio della cura. Sono stata curata di un cancro, di un tumore in stato terminale. C'ero 3 mesi di vita, fratello. Così hanno detto i medici. Hanno mandato a casa, prenderemo fino, perché ho chiamato la mia famiglia solo per passare il dolore. 3 mesi di vita. Io non camminavo, io non parlavo, non mangiavo con le mie mani, ero un vegetale. E quando io vedo questi testi, un Dio che cura, io vedo che Gesù è lo stesso oggi. Lui ha mi curato. Oggi sono qui a parlare con voi. Un giorno ritornerò qua per parlare su di questi testimoni, saranno molto forti, quello che il Signore ha fatto nella mia vita. E ho scelto proprio questi versetti perché quando Dio tocca la vita di una donna, Dio tocca per trasformare. Io ero una persona che viveva una sofferenza tremenda. E il Signore mi ha detto così: Ivani, trasformate. Tu sei trasformata per trasformare. Il Signore ha fatto con questa donna quello che ha fatto con me. Ha detto: prima inizia di qua. Quella donna, lei non c'era come scappare. Lei ha visto che non poteva uscire di lì senza testimoniare. E molte volte io guardo nel nostro quotidiano, dentro del nostro lavoro, nella scuola, il Signore ci chiama, dicendo: tu non puoi uscire di qua senza testimoniare. Non può. Tu devi traboccare nella vita delle altre persone. Io ho avuto una chiamata di Cristo. Io avevo 13 anni di età. Mi ricordo come oggi. C'era una programmazione che si chiamava Da Solo con Dio. Io sono stata da solo sotto una pianta di arancio e il Signore mi ha detto una cosa: Ivani, ti chiamerò per le nazioni. Io c'ero 13 anni. Io dico: oh, sto pregando questi pensieri, non è giusto. Ho continuato a pregare.
stare lì sotto questa pianta di arancio, la cosa più impressionante è che era fiorita e c'era un profumo di, non lo so se voi conoscete il profumo proprio della foglia, delle fiori di arancio. Zaira. È buonissimo. E ogni volta che io mi ricordo che il Signore mi ha chiamato per parlare per le nazioni, io mi ricordo di quel profumo. Per me è un profumo di Dio. Io c'ero 13 anni. E la vita è passato, non ho mai pensato neanche di uscire dal mio paese, mai pensato di vita mia, neanche dopo che il Signore ci era parlato a me su di quello. Oggi io mi vedo, faccio parte di un progetto che si chiama Sala di Riscatto. E questo progetto è un progetto nuovo, anche avventista, è degli Stati Uniti, e abbiamo almeno adesso 7 nazioni dentro che stiamo lavorando in fronte di guerra. Adesso siamo fra Myanmar e la Thailandia, dove c'è la guerra civile. E io ringrazio il Signore. Io non ne ho mai pensato, fratelli. Io non ne ho mai pensato. Il Signore semplicemente stava dicendo: vorrei che tu faccia la differenza. Io non lo so ancora dove arriverò, non lo so, ma io lo so di una cosa, che la parola del Signore deve arrivare fino alla fine. Perché il mio più grande desiderio è di abbracciare il mio Cristo, quelli che mi ha parlato quando io c'era 13 anni. La stessa cosa ha fatto con questa donna. Questo pomeriggio noi parleremo di più su di questa donna e perché il Signore ha parlato sulla mestruazione di delle donne. La potenzialità che abbiamo noi per conta della mestruazione. Come il Signore ha parlato in quel tempo perché gli uomini potessero capire le donne. Che il Signore ci benedica. Amen.